Bentornati in questo nuovo video. Allora, oggi facciamo un video esperimento. Ma perché devi prendere tutto il tavolo? Lo slime. Allora, per Che questo cacchio è questo slime? Fabri, sto facendo un video da pubblicare su YouTube. Grazie. Allora, ci servirà come si chiama questo? Bagno schiuma? Allora, del bagno schiuma, Sì, ma che cos'è lo slime? dello shampoo, del dash, schifo. dell'acqua e della Vinavillo, oppure detersivo, meglio, l'hai detto? oppure sì, dash detersivo. Meglio se volete. Giotto. Dash o Dixon per liquidi. E poi la colla vinilica oppure trasparente. Allora, vedete che dobbiamo mettere per prima? La colla. Ok. Allora, mettiamo questi qua di lato così non vedono niente. Ah no, ci serve un'altra scotellina. Perché? Perché dobbiamo fare la schiumetta. Sta dentro il coso dei piatti. No, sta là dentro. Sono queste qua, vanno bene. Stava pure là. E poi ci serviranno altre 2 ciotoline. Per prima cosa si fa la schiumetta. Se lo vogliamo fare schiumoso. Sì. Allora, come lo facciamo? Allora si mette prima lo shampoo di balsamo. Va bene, anche col cucchiaino se lo... Sì. L'importante è che scende tutto. Che c'è, Sofi? Amore mio. Isabella che chiama tutti quanti. Amore A me è mio. quasi sceso, Sofi. A Giorgia non la chiamiamo. Giorgia. Seconda cosa, mettere il bagno Aspetta. schiuma. Questi... Il bagno schiuma è più liquido. Sì. Sì, parliamo in cinese. Ok. Aspetta, a me non è sceso ancora. Ma solo questo servirà per questo esperimento. Per la schiumetta. Giriamo. No, mettere prima l'acqua. Però si gira prima un poco, poi dopo si aggiunge l'acqua. Prendi l'acqua. Non so se ci verranno secondo te. Ma è una tristezza questo video senza un po' di musica. Devo aggiungere un po' di acqua alla volta, poca acqua alla volta. Anche se viene uno schifo, dopo diventa tipo la schiuma di quando fai la doccia. Diventa così quando la lasci così. Basta. Ok. Aggiungiamo un altro po' di acqua. No, perché non è troppo liquido e non si condensa. Ora, Cambiamo ciotolino. aspetta, mettiamolo qua. Perché sennò i nostri amici non vedono. Sei una youtuber, scusami. No, io non sono una youtuber, metti più qua. Colla, andiamo. Sì, yeah. Metti la colla. Un cucchiaio. Puoi anche versarla, ma l'importante è che non ne metti. Così ci metti un Faccio prima io, adesso niente. Quanto dobbiamo mettere? Allora, Madonna! Ecco. Così! Sì, così. Deve essere la stessa quantità di questo. Poi girare la colla. No, fermati! Giorgia, mi aiuti un Ti attimo. vuoi un applauso per questo? Brava, perché ti ho detto di non usare il cucchiaino? Adesso aggiunge il detersivo. Ma io non l'ho usato. Poco alla volta. Aspetta, Gio, fermati, Mi sono no. fermata, sto iniziando a girare. No, fermati. Allora, fazzoletti. Ma scusate, ma io non ho mai visto un tutorial. Fermati, fazzoletto, prendi il fazzoletto, aspetta che vado a prendere la ciotolina, aspetta che prendo la cosa. Io non l'ho mai vista questa cosa. Sono I le tutorial idee solitamente splendide di Maria sono, Francesca. sono cose già organizzate, già fatte, devi Sì, solo ma preparare il avevamo lavoro. dimenticato, Maria Francesca ha sporcato tutto il tavolo, cioè proprio c'è, Maria Francesca, io non lo so. Giorgia,
ti ammazzo di botte. Aggiungere un poco di detersivo poco alla volta. Non tutte insieme. Non l'ho aggiunto tutti insieme, Ah, scemina. Sto diventando rosino. Rosa Va pastello. bene. Dopo ci servono le tempere per il colore. Ok, noi ce l'abbiamo. Papi! Piccolo incidente tecnico. Vai, inizia a prendere le tempere, se no non viene. E prendere tu! Oh, E io non so dove stanno, mica è casa mia. Ha ragione questa ragazza. Papi, dai, ci aiuti. Confermo e sottoscrivo. Papi, stiamo facendo un video Ma su ci YouTube. penso proprio. Non ci penso. Allora, appena finito andiamo tutti e due. Stoppiamo un attimo il video. Sì, lo dici pure lì. Bisogna stoppare il video e andare a prendere le tempere. Sì, lo dice proprio la... Maria Francesca, il regolamento, scusa, No, a me lo sta venendo. Io cerco un Ma devi aspettare, lo stesso ci dobbiamo, si mette in frigo poi, dopo dobbiamo aspettare. Per quanto tempo? 5 minuti, poi vediamo se viene venuto. Tanto sarà un esperimento che fallirà tra 3 secondi. 1, 2, 3, fallito. No! Ma perché? Perché io non mi sono sporcata e tu sì? L'ho vista almeno un 7 milioni di volte la stessa puntata di Ma a Mascella. me lo sta venendo, non si sta raggruppando. È uguale al mio, deve stare in frigo, ti ho detto. Ah. Andiamo a prendere le tempere intanto. Ok, stoppiamo un attimo il video e andiamo a prendere le tempere. Ok, abbiamo preso le tempere. Io la faccio blu di certo. È blu, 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 blu. Sì, anch'io. Blu. No, guarda, è turchese, quello è blu, questo è turchese. Non tremare il tavolo. Italiano corretto. Perché così anche con le tempere si condensa. Aspetta, io voglio anche io il blu. Facciamo cambio, tu questo. Perché io quello? Io non lo voglio. Ok. Io intanto, tanto ce ne vorrà altro, perché se non viene il colore, sto prendendo il colore. A me è più azzurrino. Andiamo a prendere. Ce ne hai messo di meno. Di che cosa? Di scrittura. Non lo metto perché io sono piano. Dobbiamo prendere un altro po' di detersivo. Non lo so, dipende. Dopo vediamo da quando sta in frigo. Vedremo. Sì. E vedi, diventa sempre più duro. Non riesci neanche più a girarlo quasi quasi, Non è vero. Cioè è un po' duro, no? Oh, guarda. Però non è stata colpa mia, oh. Aggiungiamo. Sofì. No. Sta venendo quasi il tuo stesso colore. Intanto che aggiungiamo le tempere, stoppiamo il video. Allora, poi quel composto più liquido che abbiamo fatto all'inizio lo dobbiamo mettere dentro un contenitore. Va bene anche... Oh mio Dio. Che era tu? Vedi, Va così bene. deve venire. Va bene anche Più forte. una bottiglia. Di meglio il tappo. Una bottiglia di latte, di acqua, quello che è. Basta che hai il tappo. Basta che ha il tappo, infatti.
Anche una scatolina. No. Sì, una scatolina si la prende così. Si asciuga tutto, si prosciuga. Una scatolina con il tappo? Ma si inzuppa! Deve essere di plastica o di vetro. Bravo, adesso versalo dentro il tuo piatto. Ah, Visto? Che ti dice la maestra? La maestra. Io. dammi il cucchiaio. Buongiorno. Scritto. Sì. Mi dai un bacino? Dai un bacino. Secondo me si doveva shakerare ancora un po' di più. No? Tu ti vuoi sedere? Sì, già. No, aspetta. Attenzione qui. Ok ragazzi, dopo aver shakerato continuiamo. Allora, come avevo detto, abbiamo shakerato e abbiamo fatto scambio scodella. Che ti sei fatto? Bravo. Ho fatto tutto qua dentro per sportare a Sofia. Ah! Spostiamo la schiumetta da un'altra parte e prendiamo l'altra ciotolina con l'impasto. Oh, prendiamo il cucchiaino sempre. Possiamo mettere così? Guarda come si è solidificato. Mischiamo un altro po' e poi dopodiché ci versiamo la nostra schiumetta. È vero, è diventato molto molto denso. Dopodiché ci versiamo la schiumetta, anche se è un po' troppa però. Vabbè, fa niente. Guarda. Io metto poco alla volta. Mm. Mischiamo? Mischiare pianissimo perché a me ce n'è troppa. Forse è meglio che passo tutto nell'altra ciotolina. Perché se no qua a me mi cade tutto fuori. Che figata. Che sapevo che non ci è venuto. Ma deve stare in frigo, te l'ho detto Non so, 7000 però volte. Oh, già! Guarda, che cerca di salire sulla tua sedia. Lascia stare. Ma a me è sempre troppo piccola. Uscire. Dobbiamo mettere un altro po' di pittura. Un altro po' di pittura? Perché io voglio un po' più chiaro. No, ma sta tutto sotto. No, a me no. Sì, già. Scherzo a mamma? Si bada. Giorgio, vai piano. Me lo mischi a me che a me non esce la roba blu da sotto. Aspetta. A me inizia. Ah no, non aspetta. Cosa? Lo so. Mi accompagno. Allora ragazzi, dividiamo il video in due perché sta diventando troppo lungo. Ciao!